Non ci posso dire, oh ecco ragazzi, sto guardando un coso sulle carote, guarda là Guarda le carote, guarda quelle cazzo di carote bro Cioè No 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 Oh bro, fai come a Mattebise Wow, sono incivile, guardate come mi diverso, wow, wow, polizia, polizia, ah cap, ah cap Like Mystery food Let's find out Che cazzo fai? Dovevo dire cosa c'era l'altro, non lo cap... Sapete cosa dicono degli italiani? Niente Last Friday night, ho preso uno spruzzino e ho rovinato le scarpe del Nico spruzzando qualsiasi No ti prego Last Friday night Ha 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 Un po' su Scriptum ragazzi Nessuno di qui sa niente d'inglese Niente Guarda come ride, guarda come ride Sono stupido, guarda Ho ordinato tutto Ho premuto i bottoni Che succede se premio i bottoni? Ah, cosa? Cosa hai detto? Sono sicuro che la persona che sta Accanto a noi Ha chiesto o di Cambiere posto O di Non lo so Stai fatto che è un mico In tutte le cose Che fa Fa Stupendamente bene Ehi Marco Dimmi Sei arrabbiato? Marco Bro How's that? In Giappone Hai visto Marco? Si è arrivato il cibo Sei felice vero? Sei felice vero Marco? Si Sei felice vero? Sei felice vero Marco? L'ho mangiato male Ah Kiko Eri un bellissimo cane Perché hai aspettato lì? Perché è di buono Vero è di buono Mica perché la tua razza Provene dai lupi E quindi si sono sottomessi Agli umani Solamente per il cibo No no Tu sei buono Mamma mia La statua Nigo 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 Che è successo? Festa di cazzi oggi Il suo drink di sakura Il suo cornettino In Giappone Nico, sai cos'è cardcaptor sakura? No Letto Nico Ah è un video? C'è Devo fare una cosa Devo fare una cosa La prossima storia Sempre, sempre, sempre Sempre sta storia Vai Marco Sotto il sole Vai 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 Raga un cimitero Molto carino Vedi non avremmo visto il cimitero Se non avessimo perso Per colpa tua Il trino Molto carino ragazzi Dai Marco Facciamoci questi 15 minuti di camminata a piedi Perché tu hai perso Il trino due volte Per una volta Io sono a voler camminare E ti ribelli Il mondo va al contrario Adio